Ben ritrovati, una puntata di Cronache Trevigiane che parlerà anche di vendemmia, vendemmie originali e vendemmie di qualità. Ma cominciamo invece da un master che va a formare gli ambasciatori del brand del Made in Italy, finanziato dagli imprenditori locali. Vediamo il servizio. Un'industria Treviso lancia il primo Master Brand Ambassador, dedicato alla valorizzazione del brand del Made in Italy, sostenuto dalla stessa associazione, da Confindustria Veneto e da numerose aziende del territorio. Un nuovo modello di formazione sostenuto dalle imprese per valorizzare il Made in Italy in tutti i settori e creare ambasciatori professionali sia junior che executive in grado di comunicare e promuovere i valori dell'Italian Style nel mondo. Stiamo parlando non solo di Veneto, stiamo parlando di Made in Italy, per cui ci auguriamo che questo master sia poi visto e frequentato anche da persone che vengono fuori dal Veneto. Avere un master che insegna alle persone, a quelli che sono poi i nostri satelliti in giro per il mondo, come vendere i nostri prodotti, ad apprezzarli, valorizzarli e a spiegare chi siamo, come siamo e cosa siamo è fondamentale. Promosso dal gruppo Legno e Arredamento di un'industria Treviso, il Master si propone di formare figure professionali in grado di valorizzare produzioni simbolo del Made in Italy, come appunto l'arredamento, che nella sola provincia di Treviso ha generato un volume di export nel 2016 pari a 1,6 miliardi di euro. Un master interdisciplinare sul Made in Italy nato dall'esigenza delle imprese di valorizzare e di imparare a comunicare al meglio quello che già sanno fare bene, ovvero produrre prodotti di altissima qualità. Le aziende sono partner importanti, strategici, perché non solo avranno una partecipazione attiva nel master presentando i propri casi aziendali e dando un contributo quindi alla parte specialistica rivolta anche ai manager, ma danno un contributo per rendere il costo del master più accessibile alle famiglie che decideranno di credere, investire insieme a noi in questo percorso di alta formazione. Raccontare le giuste storie, mettere le imprese più belle, più accattivanti come testimonial. Ecco perché abbiamo bisogno di nuovi ambasciatori. L'ambasciatore è quello che poi dà i messaggi, è quello che invita a partecipare, a venire a visitare qualche cosa. Noi abbiamo bisogno che le aziende più belle vadano a dire ai ragazzi: venite a iscrivervi ai percorsi sul legno e sull'arredo, perché c'è non solo da lavorare bene, ma da lavorare in grandi e un bel settore, belle aziende. Arredamento, ma anche abbigliamento, agroalimentare e automotive affrontati con un approccio didattico multidisciplinare e un impegno full time di 480 ore, di cui 200 dedicate al percorso base, nel quale saranno fornite solide basi manageriali. Il master, che prenderà il via il prossimo 22 gennaio a Palazzo Giacomelli, è realizzato da QOA Business School, realtà didattica di riconosciuta eccellenza, scelta dal sistema Confindustriale Veneto come ente di riferimento per l'alta formazione specialistica degli imprenditori. Credo un numero importante, questo 100 imprese che ci stanno dietro ogni anno a sostenerci. Poi abbiamo un 10.000 sono gli studenti che girano a qualsiasi titolo, sono 230 poi ragazzi quest'anno che abbiamo avuto stranieri che arrivano da 24 nazioni diverse, quindi anche questo con un aumento del 20%, più del 20% rispetto all'anno prima, ma poi direi ancora 2.500 imprese che gravitano intorno al cuore, insomma, o perché clienti o perché testimonianze o perché ospiti di ragazzi o studenti o executive in stage.